E qui è, ed arrivo, e vegno, qui è. Disonore, menzogna, falsità! Dov'è Cola? Papà, Direttore! Signor direttore, ma... Mi deve scusare, signor direttore, ma ci sarà stato un piccolo qua, perché io ci voleva dire... Cola! Ti avevo dato la mia stima, la mia fiducia, e tu come mi ripaghi? signor direttore, posso spiegare come sono andate le cose? Non è necessario. Sono grande e vaccinato e so bene come si fanno certe cose. Papà! Tu stai zitta! Papà, aspetta, Adesso tu ti prendi la responsabilità di quello che hai fatto. Ci siamo capiti? Sì, signor direttore, ci siamo capiti, ben intesi. Vuol dire che domattina lei avrà sul suo tavolo le mie dimissioni. No. Oh. No, papi, che c'entra? Le dimissioni no! Ma quale dimissioni, dimissioni? Facile così. Ah, scusate, signor direttore, capisse a fare su pecchio, voglio dire, nel senso che vorrei poter rimediare, però è troppo tardi, non si può tornare indietro. Adesso tu e mia figlia vi sposate immediatamente. Più. Così salveremo questo disonore col matrimonio. Ma scusate, io non ci stai capendo niente, ma di quale disonore state parlando? Appunto. Papà, ma io non Ti ho volevo... detto che devi stare in silenzio. Va bene, muto stai. Suo figlio Sì. con mia figlia si sono, diciamo, divertiti. E ora Fiede è incinta. Ah. Incinta, lo capisce? Un attimo. A Fiedda, tali a mia. Ma si può sapere che ci ha contato a tuo padre, tu, eh? Cola, ma tua mia inginda, non mi dici sta Eh sì, mamma, io una sola, non è che ti voglio dire... non è che- Papà, aspetta un minuto, fammi parlare. Non è vero niente, io ti dico una consiglieria. Io non sogno niente. Io mi inventai tutta questa messa in scena perché l'avevo caputo Coca-Cola. Mi stavo usando un po' di un posto di vice direttore e ti voleva fare pagare. Io sacco, io ti ho innamorato di un'altra carusa. Sono mortificato. Signora Rosa, le chiedo scusa e chiedo scusa anche a te, Cola, per questa irruzione improvvisa e per questo fraintendimento. Vabbè, signor direttore, però, direttore, la storia di dimissione, vero? Non facevo finta di niente, non vero? non ti preoccupare. Meno male. Togliamo il disturbo, signora. bravi, E chiedi scusa tu adesso. Signora, mi scusare. Prego, scusate. Scusa, culitto. Con permesso, tu mi farai diventare pazzo, mi farai diventare pazzo. Dio me ne scansa. Mamma, era per la finestra! Quando era brutta, Dio me ne scansa.